Mi buttoooooooooooooooo questo coglione ma puttate queste massioni sono qua è la fine che bella sua amore oh merda uomo serpente uomo non sennò uomo chioccio aiuto aiuto ma sto coso ragazzi ce l'abbiamo dietro ce l'abbiamo dietro aiuto aiuto ci siete ehi ehi c'è qualcuno aiuto sono da solo aiuto aiuto